buonasera. Da Sicilia 24 i titoli del telegiornale. Aperta la discarica di Lentini solo per parcheggiare i rifiuti in attesa delle autorizzazioni al trattamento. Individuate con l'ordinanza bis di Schifani altre 2 aree per l'indifferenziata. Intanto a Catania il mercato di Picanello è stato allestito tra l'immondizia. Il forte vento intralcia lo spegnimento dell'incendio sviluppato ieri nell'ex discarica di Mazzarrà Sant'Andrea. Nel Messinese è necessario anche l'intervento di Canadair ed elicotteri. Resta in carcere Emanuele Bonafede, uno dei principali fiancheggiatori di Messina Denaro, già condannato per favoreggiamento aggravato a 6 anni e 8 mesi. Il riesame di Palermo ha bocciato la richiesta dei domiciliari. Edi Tamaio resta assessore regionale, Marco Falcone e Caterina Chinnici vanno a Bruxelles. Le scelte in casa Forza Italia comunicate oggi a Roma durante una conferenza stampa con il segretario azzurro Tajani. Palermo, oggi il primo incontro in assessorato al lavoro per il passaggio dell'area di Termini Imerese da Blue Tech a Pelligra Italia Holding. Il gruppo è disponibile a valutare il reimpiego di tutti i 500 lavoratori interessati dall'avvertenza. Calcio, il Palermo presenta il nuovo allenatore Alessio Dionisi e il direttore sportivo Morgan De Sanctis. Il neo allenatore rosanero non pronuncia la parola promozione, ma l'intento è chiaro. Ancora ben trovati, iniziamo il nostro telegiornale con una notizia dell'ultima ora. Un 41enne è stato ferito mortalmente a Mascali nel Catanese al culmine di una lite da un vicino di casa coetaneo. L'aggressore lo ha colpito alla gola con una forbice procurandogli una vasta emorragia. La vittima è deceduta nell'ospedale di Giarre. L'aggressore è stato arrestato dai carabinieri che lo hanno trovato in casa con la maglietta sporca di sangue, un marsupio che conteneva la forbice utilizzata per ferire il vicino. Il movente della lite non è stato ancora chiarito. La procura di Catania, con l'aggiunto Fabio Scavone, ha disposto il trasferimento dell'arrestato in carcere e l'autopsia che sarà eseguita sul corpo domani. E andiamo ai nostri servizi. Riparte la raccolta nei comuni della Sicilia orientale, ma nella discarica di Lentini i rifiuti vengono solo parcheggiati senza essere trattati. Individuate intanto con la nuova ordinanza di Schifani 2 aree per il conferimento dell'indifferenziato. Sentiamo Manlio Viola. Riparte la raccolta dei rifiuti in quasi 200 comuni della Sicilia centro-orientale andati in emergenza con la chiusura della discarica di Lentini. È stata necessaria una seconda ordinanza da parte del presidente Schifani per far ripartire la raccolta. Da ieri sera i camion conferiscono in 2 piazzali individuati per l'ambancamento dei rifiuti indifferenziati. Queste aree consentiranno di conferire per circa 20 giorni. Al tempo stesso vengono svuotate le biocelle che serviranno ad ospitare quella parte di rifiuti che sarebbe a rischio incendio o produzione di percolato con il caldo. In questo modo sono state superate le obiezioni dei commissari giudiziari della discarica. Ieri il mancato avvio della raccolta aveva mandato su tutte le furie il governatore. Una giornata convulsa di interlocuzioni fra Palermo e Catania con i commissari a colloquio col magistrato di sorveglianza e poi vertici su vertici fino a quello risolutivo in prefettura. L'ordinanza è stata così modificata solo per un aspetto tecnico e questo ha permesso di far ripartire il sistema. La coda di mezzi che devono scaricare è comunque lunga e serviranno giorni per tornare alla normalità della raccolta. In questi 20 giorni di abbancamento inoltre bisognerà correre per ottenere le autorizzazioni ambientali necessarie all'impianto TMB della Oikos, senza il quale non è possibile trattare i rifiuti. Serve un visto di impatto ambientale della città metropolitana di Catania e uno della regione. Ieri sopralluogo dell'ARPA, l'Agenzia per l'Ambiente, ci sarà tanto lavoro da fare prima che tutto torni veramente in regola. L'emergenza è tamponata ma non superata. E adesso andiamo a Catania, dove continua il nostro tour nei quartieri, soprattutto quelli sede di mercati rionali, per constatare la situazione. A Picanello il mercato rionale è stato montato tra l'immondizia. Per sensibilizzare cittadini e operatori sono stati distribuiti volantini e sacchetti, però purtroppo le vecchie abitudini sono dure a morire, come ha constatato per noi Tonino De Mana.
Ieri San Giorgio, oggi Picanello, sedi di storici mercati rionali e storiche criticità, come quelle di non differenziare la spazzatura con vecchie abitudini, dure a morire. Da queste parti gli appelli di Trentino cadono inesorabilmente nel vuoto, rendendo vano lo sforzo dell'amministrazione comunale. Si apre la tenda e cosa succede? Ecco cosa succede. C'è la bella vista, ogni settimana c'è questo casino. È difficile anche per noi documentare che dietro alle bancarelle dove si vendono generi alimentari si trovino montagne di immondizia. Da un lato formaggi e salumi, dall'altro il pesce. Tra i due camion parcheggiati, guardate cosa si trova alle mie spalle. Alzo il telone rosso e dietro una maxi discarica di rifiuti. Generoso l'intervento del presidente della seconda municipalità Carnazza, che su indicazione del sindaco Trantino ha girato in lungo ed in largo tra gli operatori per distribuire sacchetti e volantini. Come fai a dire non montare quando hanno già fatto la spesa nei mercati ittici o agroalimentari? Formaggi e spazzatura non vanno d'accordo. Nonostante i tanti incivili, c'è voglia però di cambiare rotta. Io so come si fa la raccolta differenziata, poiché abitando a Petara, ma penso che Catania, essendo città, prima o poi riusciranno anche i catanesi a imparare a fare la raccolta differenziata. Io sono sicuro e fiducioso. Dobbiamo differenziare tutti e vogliamo Catania più pulita. All'esterno del mercato, sempre a Picanello, altre 2 cartoline di ordinario degrado. Mobili, porte, divani in strada e montagne di spazzatura all'altezza della fermata AMT in via Duca degli Abruzzi. In quest'ultimo caso il passaggio del bus 530 rappresenterebbe l'unica salvezza. Il forte vento continua a creare non pochi problemi per lo spegnimento dell'incendio che si è sviluppato nella ex discarica di Mazzarrà Sant'Andrea nel Messinese. Sembra spento, poi però proprio a causa del vento i focolai hanno ripreso vigore. Nel pomeriggio si è reso necessario l'intervento dei Canadair. Sentiamo Francesco Triolo. Sono ancora in corso le operazioni di spegnimento delle fiamme divampate da ieri pomeriggio all'interno della ex discarica di Mazzarrà Sant'Andrea nel Messinese. L'incendio ha interessato la parte bassa per un fronte di oltre 200 metri. A nulla è servito il tentativo di realizzare una zona a tagliafuoco intervenendo con pale meccaniche e ruspe. Da oggi pomeriggio sono in azione anche 2 Canadair ed un elicottero. Il sindaco di Mazzarrà Sant'Andrea definisce il rogo doloso. Incendio sicuramente di natura dolosa e che ha avuto origine in almeno 2 o 3 punti diversi adiacenti alla discarica stessa. Fondamentale evitare che le fiamme si propaghino alla sommità dell'ammasso di rifiuti e per questo sono impegnati senza sosta le squadre operative, i mezzi speciali e di supporto provenienti dai comandi dei Vigili del Fuoco di Messina, Catania e Palermo. Sul posto anche personale del Corpo Forestale e della Protezione Civile e lo stesso sindaco di Mazzarrà Sant'Andrea che ha invitato i residenti a rimanere in casa. A preoccupare infatti è soprattutto la nube di fumi prodotta dalla combustione dei rifiuti che, spinta dai venti, si è nuovamente diretta verso la zona nord di Furnari e nel pomeriggio spinta dal maestrale verso il centro abitato di Mazzarrà. Certo che non si doveva arrivare a questo punto. E su quanto successo bisogna aprire una riflessione. È da tanto tempo che io lancio l'allarme su questo problema della discarica, allarme che devo dire fino ad oggi è rimasto inascoltato dalle autorità competenti. Tragedia nel primo pomeriggio di oggi nel carcere Malaspina di Caltanissetta, dove un detenuto nisseno di 38 anni si è tolto la vita. Stava facendo un percorso di riabilitazione in carcere, lavorava in cucina. Un gesto inaspettato del quale non si conoscono le motivazioni. La procura ha aperto un fascicolo per fare luce sull'accaduto. C'è il no del Tribunale del riesame alla richiesta dei domiciliari per Emanuele Bonafede, condannato a gennaio scorso per favoreggiamento aggravato e procurata in osservanza della pena a 6 anni e 8 mesi. Uno dei principali fiancheggiatori del boss Matteo Messina Denaro resta così in carcere. Desiree Ferlito. Resta in carcere Emanuele Bonafede, ritenuto uno dei principali favoreggiatori di Matteo Messina Denaro, cugino del geometra Andrea Bonafede, l'uomo che prestò l'identità all'ex latitante.
Bonafede, condannato a gennaio scorso per favoreggiamento aggravato a 6 anni e 8 mesi, ha chiesto al Tribunale del Riesame di Palermo la sostituzione della custodia cautelare in carcere con gli arresti domiciliari, istanza respinta dai giudici. L'indagato era finito in cella insieme alla moglie Lorena Lancieri, condannata per associazione mafiosa a 13 anni e 4 mesi. Emanuele Bonafede e Lorena Lancieri hanno ospitato Matteo Messina Denaro durante la latitanza, a pranzo e cena nella loro casa di Campobello di Mazara, consentendo all'ex Primula Rossa, secondo gli inquirenti, non solo di trascorrere molte ore in piena tranquillità, ma anche e soprattutto di ricevere persone in assoluta tranquillità, effettuando accurati controlli. I video delle telecamere di sorveglianza di alcuni negozi hanno però ripreso i due mentre, dopo essersi accertati che per strada non ci fossero polizia o carabinieri, davano il via libera al loro ospite per farlo uscire indisturbato dall'abitazione. Un rapporto di fedeltà assoluta al boss che ricambiava con regali di valore. Nel 2017 Messina Denaro regalò al figlio di Bonafede un Rolex da 6.300 euro. Anche questo scrupolosamente annotato tra i pizzini del capomafia. Era ai domiciliari a casa della madre, ma la vessava continuamente, le chiedeva 50 euro al giorno, picchiando il fratello disabile. A Paternò, nel Catanese, i carabinieri hanno arrestato un 55enne disoccupato per maltrattamenti in famiglia ed estorsione. L'uomo, già con precedenti per sfruttamento della prostituzione ed estorsione, da circa 6 mesi era sottoposto appunto ai domiciliari. In questo contesto si sarebbero verificati tutti i comportamenti violenti. Edi Tamaio resta in giunta in Sicilia. Marco Falcone e Caterina Chinnici vanno a Bruxelles. Le scelte in casa Forza Italia sono state fatte e comunicate oggi a Roma durante una conferenza stampa con il segretario azzurro Antonio Tajani, il coordinatore siciliano Marcello Caruso e la presenza anche del governatore Schifani. Sentiamo Manlio Viola. La scelta è stata fatta. Edi Tamaio, campione di preferenze alle elezioni europee con oltre 121.000 voti, rinuncia al seggio. Forza Italia nel collegio Isole manda così a Bruxelles Marco Falcone e Caterina Chinnici. Quando mancano ancora una decina di giorni per far valere l'opzione, è il segretario nazionale azzurro Antonio Tajani a comunicare le scelte operate nel suo partito. Lo fa con una conferenza stampa a Roma con accanto il governatore siciliano Renato Schifani, il coordinatore azzurro Marcello Caruso e con i due deputati Tamaio e Caterina Chinnici. Una scelta precisa, dice Tamaio, di restare perché amo la Sicilia, ma spiega anche che la candidatura è nata per far crescere il partito. Forza Italia in tutto lo stivale può raggiungere il 20%, dice secondo l'esponente siciliano del partito, queste sono le cifre. Con la sua rinuncia Tamaio fa spazio al terzo mandato europeo di Chinnici, dunque figlia di Rocco, magistrato ucciso dalla mafia nell'83. Caterina è già stata a Strasburgo, eletta per 2 volte come indipendente nella lista del PD nel 2014 e nel 2019. Dopo la sfida per la guida della regione siciliana, vinta però da Renato Schifani, nel 2023 ha annunciato il passaggio a Forza Italia. Alle europee di giugno è stata comunque prima dei non eletti con 93.000 preferenze. Non è detto però che Caterina Chinnici compia per intero il suo mandato europeo. Forza Italia potrebbe indicarla fra i 4 componenti di nomina parlamentare alla Corte Costituzionale dopo la scadenza di fine anno. E questo aprirebbe la strada a quello che diventa il primo dei non eletti adesso, Massimo Dell'Utri di Noi Moderati, e potrebbe quindi semplificare l'altra strada, quella in vista del rimpasto nel governo Schifani. Torniamo all'inchiesta Pandora su episodi di corruzione al comune di Tremestieri Etneo. Oggi l'appello sulla sospensione di Luca Sammartino. I suoi legali ribadiscono la linea difensiva e si dicono certi della sua assoluzione. Luca Ciliberti. Noi celebreremo questo processo avendo la certezza di argomenti che portano alla soluzione dell'imputato. Quindi qualunque sia il risultato di questa fase cautelare, una certezza assoluta che Luca Sammartino si sottoporrà a un processo nell'attesa di una certa assoluzione. L'avvocato Carmelo Peluso, legale dell'ex vicepresidente della regione siciliana ed ex assessore regionale all'agricoltura Luca Sammartino, è convinto che il processo ristabilirà la verità. Oggi al Tribunale del Riesame di Catania si è tenuta l'udienza d'appello contro la sospensione da incarichi pubblici disposti dal GIP di Catania nell'ambito dell'inchiesta Pandora, che ha fatto luce su presunte infiltrazioni della criminalità organizzata ed episodi di corruzione al comune di Tremestieri Etneo. Pochi giorni fa la Procura di Catania ha fatto notificare un avviso di conclusione indagini per 29 persone. Il deputato regionale Luca Sammartino è indagato per 2 presunti casi di corruzione. Il primo è di aver favorito il proprietario di una farmacia a Tremestieri Etneo impegnandosi nell'impedire l'apertura a un suo concorrente e in cambio avrebbe ottenuto l'appoggio elettorale
elettorale per la sua candidata alle europee nel 2019. Caterina Chinnici, poi eletta e ora in Forza Italia, totalmente estranea all'inchiesta. Abbiamo ribadito sia la impossibilità di tenere sussistente un concorso di Luca Sammartino in eventuali accordi corruttivi presi da terzi, abbiamo ribadito come le attività del Comune di Termesti Vettaneo siano state attività vincolate, dovute e non discrezionali, per cui qualunque cosa è stata posta in essere nella vicenda delle farmacie è frutto di un percorso tecnico corretto ed esatto. Il secondo caso riguarda 2 carabinieri del nucleo di polizia giudiziaria della Procura, uno in servizio e l'altro in aspettativa, che avrebbero fornito notizie su eventuali indagini nei suoi confronti e bonificato da eventuali cimici la sede della sua segreteria. E sulle intercettazioni abbiamo evidenziato come le intercettazioni mettono in maniera molto chiara la posizione di Sammartino come colui che ha soltanto veicolato un contatto tra il sindaco Rando o altri esponenti del Comune di Termesti Vettaneo con alcuni funzionari regionali, i quali si sono comportati secondo scienza e coscienza nella maniera più corretta e più esatta possibile. Sammartino ha sempre respinto ogni accusa, dichiarando piena fiducia nella magistratura. All'ex Bluetech oggi l'avvio della procedura per il passaggio al gruppo Pelligra, l'incontro in assessorato del lavoro a Palermo, alla presenza dei commissari straordinari dell'ex Bluetech, del gruppo Pelligra e dei rappresentanti dei sindacati. Marco Gullà. Il gruppo Pelligra, che si è aggiudicato la riqualificazione dell'area ex Bluetech di Termini Imerese, è disponibile a valutare il reimpiego di tutti i 540 lavoratori interessati dalla vertenza. A comunicarlo è la FIOM CGIL, indicando che saranno necessari approfondimenti e impegno per risolvere tutte le possibili criticità tecniche. In particolare oggi si è svolto a Palermo il primo incontro per il passaggio dell'area di Termini Imerese da Bluetech a Pelligra Italia Holding. Il gruppo Pelligra ha dichiarato la volontà di agire un piano di riqualificazione dell'area dal punto di vista immobiliare e conseguentemente predisporre un polo logistico e industriale produttivo impegnando 350 lavoratrici e lavoratori dei complessivi 540 che attualmente sono in capo a Bluetech, ha detto in una nota alla FIOM nazionale. Il confronto andrà avanti. L'obiettivo dei sindacati è quello di far rientrare tutti i 540 lavoratori nel progetto, lavoratori che, come è noto, sono da oltre 11 anni in cassa integrazione. Adesso ci fermiamo, torniamo tra poco con una notizia legata alla scoperta di una casa della droga, del crack in particolare, a Catania. A tra poco. Tornati in studio nel quartiere di San Cristoforo a Catania c'era una casa del crack. 4 spacciatori sono stati arrestati dai carabinieri che li hanno sorpresi in un appartamento del popolare quartiere protetto da telecamere che utilizzavano come base logistica per lo spaccio della droga. Sono 3 italiani, un 39enne, un 34enne, un 23enne e un 41enne bengalese. L'autorità giudiziaria ha convalidato l'arresto e disposto la misura della custodia cautelare in carcere. E adesso andiamo ai disagi sulle autostrade siciliane, ne abbiamo parlato negli ultimi giorni con i nostri servizi, parliamo in particolare dell'autostrada A18 e della A20. Federconsumatori ha dato avvio alle prime azioni giudiziarie nei confronti del consorzio Autostrade Siciliane per fare ottenere agli utenti il rimborso parziale del pedaggio pagate. Presentate le prime richieste al giudice di pace Emanuela Corsi. Le pessime condizioni della A18 Messina-Catania e della A20 Messina-Palermo sono ormai diventate croniche negli anni, in passato per la scarsa manutenzione, ora per i troppi cantieri aperti che causano rallentamenti e disservizi a danno degli utenti, soprattutto dei pendolari. Queste condizioni, secondo Federconsumatori Messina, non giustificano quindi il pagamento del pedaggio nella misura applicata dal CAS, Consorzio per le Autostrade Siciliane, che gestisce le 2 infrastrutture. Pertanto gli automobilisti hanno diritto ad un rimborso. Noi raccogliamo le domande degli utenti che si rivolgono a noi come Federconsumatori Messina, quindi facciamo dei giudizi davanti al giudice di pace perché sono i giudizi più rapidi rispetto ai giudizi davanti al tribunale per ottenere appunto quello che dicevo prima, cioè un rimborso almeno parziale del pedaggio pagato negli ultimi 10 anni.
Noi dobbiamo considerare che gli utenti utilizzano l'autostrada proprio per avere una percorribilità più rapida. Se questo vantaggio non esiste perché le condizioni dell'autostrada non consentono una percorribilità ordinaria, è chiaro che il pedaggio non corrisponde alla qualità dei servizi e quindi va rimborsato almeno parzialmente. Autostrade per l'Italia, che gestisce in concessione da nord a sud circa 3.000 km di rete, da qualche anno ha attivato una modalità di rimborso automatico al casello per gli utenti in caso di disservizi. Nel caso in cui un tratto autostradale è interessato da lavori che ne limitano la percorribilità ordinaria, all'uscita dal tratto autostradale il pedaggio viene automaticamente ridotto. E in Sicilia? Il Consorzio Autostrade non è in condizione, come ha dimostrato anche in sede di audizione all'antitrust, di attivare questa forma di rimborso automatico che ha attivato invece l'Autostrade per l'Italia, per cui gli utenti non resta che agire davanti all'autorità giudiziaria per ottenere il giusto riconoscimento. L'antitrust intanto lo scorso anno ha multato il CAS per 500.000 euro per i forti disagi recati agli automobilisti siciliani dai numerosi e lunghissimi cantieri sulle autostrade A20 e A18 tra aprile e settembre 2021. Revocato il divieto di balneazione nel mare di Sferracavallo a Palermo. Il monitoraggio dell'ARPA dello scorso 24 giugno ha infatti registrato valori inferiori ai limiti stabiliti per legge di alga tossica lungo la costa. E adesso voltiamo decisamente pagina. Dal 3 luglio ogni mercoledì alle 23 su Antenna Sicilia e sabato e domenica alle 18 su Telecolor parte Sotto Acchi Talk. 30 minuti di giochi e conversazioni con ospiti del mondo del teatro, della TV, del cinema e della musica che raccontano il loro lato più autentico e privato. A condurlo Edoardo Saitta, che a Buongiorno Sicilia ha dato qualche anticipazione. Sentiamo. Sotto Acchi Talk, vabbè, è un gioco di parole che chiaramente è facilmente intuibile. Noi batteremo abbiamo battuto la prima puntata, il primo chuck, per usare un termine, come dire, cinematografico, sì, cinematografico, con Gino Astorina. Ma poi ci saranno tanti ospiti, tanti begli ospiti. Questo ci dà l'idea, questo Sotto Acchi Talk, che ne so, di un pub, a me personalmente, come se fosse un luogo di incontro. Sì, perché come dire, l'intimità con il quale si svolge la trasmissione, la conversazione, poi alla fine si gioca anche, a Guglielmo Tell. Tu lo sai cosa è Guglielmo Tell? La lamela com'è? La mela ce la inventiamo, una volta abbiamo messo un bicchiere con una pallina sopra e poi un arco, ovviamente non con le frecce vere. Prima avevamo messo le frecce vere, poi quando abbiamo dovuto cambiare chi teneva la pallina, abbiamo dovuto mettere quelle finte, Ecco, questo è uno dei giochi, no? Io ti faccio solo delle premesse all'inizio della trasmissione e ti dico che tu hai diritto ad una sola bugia. E poi te la giochi alla fine con questo a Guglielmo Tello, con gli altri giochi che ci sono, e se vinco io me la dici, se no muore con te. Ci fermiamo ancora e poi il Palermo, giornata di presentazioni per il nuovo tecnico e il nuovo direttore sportivo. A tra poco. Ultima parte del nostro telegiornale con il calcio. È stata giornata di presentazioni in casa Palermo. Sentiamo le prime parole da Rosanero per l'allenatore Dionisi e il direttore sportivo De Santis. Ecco. Oggi è iniziata ufficialmente la nuova stagione del Palermo. Prime parole da Rosanero per l'allenatore Alessio Dionisi e il direttore sportivo Morgan De Santis. Obiettivo promozione in Serie A, anche se entrambi non si sbilanciano e dicono comunque di voler essere all'altezza della situazione. Sento profondamente la responsabilità e l'orgoglio di occupare un ruolo delicato all'interno dell'area sportiva. Ce la metteremo tutta per fare in modo che i tifosi possano essere orgogliosi e soprattutto rispetto a quello che è il CFG, di soddisfare e di mantenere un livello che non solo nel Palermo ma in tutte le squadre che rappresentano il gruppo c'è sempre stato dall'inizio della loro storia. Alessio Dionisi, dopo 3 anni di Serie A con il Sassuolo, ha deciso di scendere di categoria e alla domanda se lo ritiene un passo indietro, questa è la sua risposta. Ho fatto un passo indietro per farne 3 in avanti, ho accettato con grande entusiasmo dal primo momento, dalla prima volta che
che ci siamo incontrati, è da un po' di tempo che ci incontriamo, e poi ovviamente i matrimoni si fanno in due, non solo con una firma di un contratto, ma soprattutto con la volontà, perché credo che un allenatore del Palermo l'avrebbe trovato comunque e probabilmente nel mio futuro una squadra sarebbe stata, quindi bisogna volerle le cose per poi essere uniti nei momenti che contano. La parola promozione non viene pronunciata, ma l'obiettivo non può che essere quello. Non solo nei risultati, nella costruzione, nella programmazione, dobbiamo continuare, vogliamo migliorarci su quello che è già stato fatto, poi saremo all'altezza delle aspettative, la speranza è quella, poi se volete alzare l'asticella al massimo fatelo. E questo era l'ultimo servizio per questa edizione di Sicilia 24, a tutti grazie per l'attenzione, buona serata.